Ave Maria, grazie a plene Donnesie e della morta nostra e così sia Assù, ma che stai facendo in testa a me? Stai spingiocca ma dici solo sari e fai assù Allora, la mia moglie è finita in questo momento Tu, piuttosto, avascio quella rete che se no c'è un po' che c'è un po' che caccia Che stai guardata su, volessimo fare la notte a notte stasera Sì, Lucia, stai linda Mi dò una sua idea stasera, non ce la faccio proprio Due tini di panno stamattina Ma ritmo un po' Ha voluto per il ricchitello E poi l'arrizzeria Sì, l'arrizzeria C'è un po' che c'è un po' che c'è un po' che c'è Ave Maria, grazie a plene Donnesie e della morta nostra e così sia Ventrus, tus, urtus, Iesus Che cosa stai dicendo qui? Sì, c'è un po' che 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 c'è? che c'è un po' che c'è un po' che c'è da lì io la risapevole che stai dicendo perchè non voglio prendere questo è un latino, c'è il fabbè come si vede che la canoscia ha appena tu perché la canoscia tu ha appena? cambia il vostro ma quando è che ha finito tutto? ma liberaci dal mare a così sia azzù, dopo un giocatore nei sabatoini no, credo, raccomando mi raccomando, voglio dire che il cuore non è messo in me non voglio ritrovare ma messo qualche fuca il marito mi ha detto che la tira è venuta di dover e stanno portando tuo marito a sandeliiiit e questo è la domanda che mi va avanti un'altra tratta di tutta la foggia e poi credo, non è la prima volta c'è il trusso dalla canosa bellezza Allora lo sapevo fare Avevi la grazia plena e gomene e svie E della morta nostra e così sia Ventrus Urtus Urtus Iesus Tu vuoi sapere che ti sa niente a te Ma te vede dal, ma questo a me non fu già capozzacchini Quella è struvita, ha da parlare latino Ma il libro ci dà il male e così sia Assù E dove sta la figlia di mio? No, chi è? Quelli che abbiamo sfruttato in sala Si, se ne è fuggito inzima, hanno sfruttato E non si è ritratto chiuso a dieci urna Gesù, Giuseppe e Maria C'è c'è, non voglio sentire più niente E che perché? E che perché? E che perché? E che perché? Vabbuno che ama E' fesca E no, noi Lo si che ama fa Noi ci facciamo i fattano Si, si, hai ragione Ave Maria grazia plena e domenesie E che la morta nostra e così sia Sì Ventrus Tuus Vortus Iesus Se sta accettando Chiudo quella voca Ma sta presa che ha fatto la strafa Questa colonna che ha passato qua Noi ci dà male così sia Oh E' stasera Non mi acqua qualche di proprio niente Così che c'è la nuva Ci vediamo tutti Buonanana Buonanana Ma su Puoi farmi sapere quello fa? Che fa? Da se ti aiuti con un scarpe Ma se E' un ucene Non dimentare il cane Che è un ucce Ma Facetemi prendere questo panghite Buonanana Buonanana E' un ucce Questa è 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 un ucce